Svalutazioni, oneri legali e costi di ristrutturazione trascinano in rosso i conti di Barclays. Nel 2014 l'Istituto di Credito Britannico ha registrato profitti lordi per 7,5 miliardi di euro in aumento rispetto all'anno precedente e oltre le attese dei analisti. Ma il risultato finale è stata invece una perdita netta di 239 milioni. Pesano i maxi accantonamenti decisi dai vertici in vista di possibili multe e patteggiamenti con le autorità statunitensi. La banca è infatti coinvolta assieme ad altri istituti in un'investigazione volta ad accertare presunti casi di manipolazione dei cambi.